Si bugga, aspetta, si bugga Guarda, mille viewer buttati nel cesso, Paolo, vergogniti Anzi, faccio la marchettata Se volete venire da me, qua ci si diverte di più Ragazzi, anch'io propongo tutti quanti di andare su www.twitch.tv.sdrumor Grazie, grazie Simone Non sono i testi panetti No, io sono per... Mica sono Paolo Cannone, re paperone Smarlox, se fossi donna non mi farei toccare da Paolo Cannone Neanche dal suo mouse, è proprio l'anello debole della catena dei Fates Eh, senza cantiveria Sì, ma cosa stai chiedendo, scusami Devi essere veramente una grandissima... Simo, cosa stai facendo in questo? Grazie per l'euro Che team di merda Che team di merda, veramente Non abbiamo proprio le mansioni Ma Paolo, ma tu non capisci un cazzo Sembra un bambino che cerca di giocare ai Lego Ma non capisce dei spastico e con la sindrome Quella là dove non pensi bene Grazie, è la mia prima partita Scusatevi se non sono perfetto Adio, mi sto sentendo male Ok, ripartiamo, dai Sto tirando sull'ancora Sì, sì, sì Arrivo, arrivo Sindromatico Porca di... Grazie a tutti